Gassonello, abbi pazze, ora scendo, fa la Macedonia ora Aspetta, aspetta, se tu le riesci a pigliare dalla macchina va bene Sposta un pochino il telefono là Tieni, guarda, una per una Allora, queste sono le ultime immagini di Gastone Dopodiché, se non ci sarà più Gastone, mi dispiace per voi, ma Gastoncino, eccole Le ultime parole Gastone? Addio Addio, vero? Perché questa me l'ha combinata in una maniera disastrosa Come promesso, e io le promesse le mantengo Gastonello ha lasciato il passo Diciamo, non ci ha lasciato Infatti, è bastata la sua, ho visto proprio evaporare, ecco l'essenza di Gastone Ecco qui Le riprese le ho fatte gentilmente per una concessione sempre di Gastone Che praticamente gli ho usato ora una tibia, un perone per fare un cavalletto Volevo usare il culo, però era talmente pesante, è impossibile portarselo dietro E quindi, eccolo qui, la cosa che mi tocca a me Quindi, questo piccolo fiolencino che però, devo dire, è abbastanza interessante Questo lo dedico a Gastone In quanto ci ha lasciato in maniera felice A cercare un po', proprio, insomma, un po' se è combattuto Insomma, non è che ha proprio lasciato così senza Finalmente, dai, finalmente Oh, cioè Il cavalletto mi funziona bene Tibia e perone di Gastone E funziona bene Arrivederci Quante volte sono venuto a funghi di San? Contando da gennaio? Da gennaio Mi sembra di buco, questa è la seconda volta No, terza, terza, esagio, la due Su questo tulipallo in avanti, il nome non popoglio In video, in video, in video, sembrano tutti belli Niente, funghi Facciamo vedere il dettaglio del gambo Con il vitino Faccio come prima? Sì, come prima Come prima, così Ma è di gomma, questo La portavo da casa Ma ora che se lo levo, lo rimetto di là Si rifà il video del solito fungo Certamente, certamente Quest'altro fra lo trovo io Vabbè, vabbè Vabbè Quindi? Grazie Se qualcuno ruba un tulipano per te Io lo rubo, lo sai Sì, sì All'umido pieno? Nel lumido pieno Aspetta, scusa Questo ne lo dai a tuo figlio Perché dice che sono d'ottobre Perché c'eriggi Quelle astaglie Ma sai, non è neanche frutto questo fungo E te? Come? Non lo voglio vedere sotto, Gastone Fallo vedere a me No, guarda Guarda, Gastone A questo giro A questo giro Questo è bellino Un bel fungo Oh, guarda Scusa, aspetta Ci sono degli animali dentro preistorici Che bisogna Guarda, è buio No, diciamo che si sono evoluti La settimana scorsa c'era le formiche Sì Ora sono diventati bruchi Però guarda Oh Non è come quello di gomma Quello finto di sotto Oh, ce ne sta un altro da mettere nel bosco Sì E c'è l'unica Qui ce le combi Si vede il budino? No, me lo combi Copi, copi il bucino No, non si vado a prendere perché me le passo un po' verde Ecco, questo però gli ha fatto un movimento di garba È il mio E questo gli ha fatto Guarda, è appena pagato ma questo si recupera Senta a farmi vedere No, no, questo si recupera Gastonello, si recupera Si recupera la macchina Te lo dico io No, no Legalo eh Prima di metterlo nel cesto E c'ha secco di su E c'ha tre formicari dentro Aspetta, non te lo dobbiamo pulire Vai, pulisci Aspetta eh Posso pulirlo? Certo Lo sbuccio e basta A modo mio, sì Guarda Aspetta Leva le formine Ma guarda che questo è un gran fungo eh Gastonello Grazie Grazie Sì, sì, no No, questo è la metà di formicaio E se l'ha perso perché l'altra metà Ho capito Sì, l'altra metà ce l'ho a casa io Sotto le seggio Per ricongiungere Sì, sì Guarda vai Ricongiungi Lo ricongiungo vai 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 Oh, però questo guarda Questo No, non lo fare Ma insomma dai Guarda un po' l'altro giorno Si guarda un po' l'altro giorno Perché sono funghi sani Sono sanissimi, sanissimi Però questo si guarda un altro giorno Va bene, va bene Vai Allora, io sono esattamente nel punto dove ero Gastone invece ha girato con un pazzo Ma che è successo Gastone? Io ero praticamente dietro di te Ma dietro di te mezzo metro Cioè no dieci metri E mi stavi? Seguendo No, no, no Distraendo Distraendo Con dei discorsi profondissimi Poi te mentre ti giri Anzi no Mentre fai un passo Alzi il braccio Si E io da sotto il tuo braccio Si Mi si apre questa roba Cioè Allora, salutate Gastone Perché dopo di questa Gastone non c'è più Cioè Guarda Gastonello Faccio un po' l'altro Guarda Si si, cogli Cogli Tanto è l'ultimo Tu te lo godi L'ultimo Bello Oh, questi sono i funghi Che mi piacciono anche a me Anche a me Capito? Dai ti ho fatto la catà Fino ora Si si La sega Senti Mettitela in muso Perché l'ultima immagine La voglio immortalare Sulla lapide lo voglio Ma sicuramente Guarda Va sulla lapide Ma solo il fungo Si si Solo il fungo Ecco Cioè Ma te ne rendi conto Mi distrai Mi chiami da quell'altra parte Io tiro su il braccio E me lo vedi sotto il braccio Cioè Io questa è E' clamorosa Quei cosa Vai Però a me non fungo bello Oggi Sì Sì No Guarda Ah Cazzo Ah Che troia Cazzo E' Cazzo Ma Pia Cazzo Cazzo E' Cazzo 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 Oh Ci ha perso Il raccattato Questo fungo Cioè E ci deve essere L'animascio di Gastone Davvero L'animascio di Gastone Questa Ma è incredibile Ho preso delle botte Quelle ha questo fungo E Ma lo sai che Ora lo pesto Sì Non sarebbe nemmeno Il primo Che Ti lo pesti E me è risuscitato Io Velo Venire Il primo Cioè Scusa O te entri nell'inquadratura O più ne è un casino Perché siamo Anche Perché sono Anche Quello Mi spiaceva Avete Levato da questo mondo Ma te ne sei già pentito Sicuramente Perché Come mai siamo fermi Con la macchina Da questo Gruppettino C'è un fungattino Vieni qui No vai Perlana Vieni qui Vieni qui Non importa Perlana Vieni qui Che così Lo vedi che Zeus Ti ha punito Ti impari No faccelo vedere sotto Giralo Aspetta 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 Perché questi li mettono Nelle nasse Bello Perlana Vai Tranquillo Vada Il lavoro Di formiche Bello Vai Butta Sai un turismo In macchina Perlana Che quel Che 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 Insessual Che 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 Grazie a tutti